Nel 2013 Arezzo si conferma la provincia più virtuosa in materia di rinnovabili. Il territorio provinciale infatti si è arricchito di 1.010 impianti per un totale di 10 megawatt in più di energia elettrica, prodotta da fotovoltaico, eolico, biomasse, idroelettrico fino ad arrivare al geotermico di piccola taglia. A dirlo sono i dati delle connessioni alla rete elettrica che Enel, infrastrutture in reti Toscana e Umbria, ha effettuato nell'anno appena concluso. Si tratta per la maggior parte di centrali di piccola taglia, dai 3 ai 20 kilowatt, la cui quantità è pari a circa il 95% del totale. Ma non mancano impianti di potenza superiore a 1 megawatt fino ad un massimo di 10. Insieme ad Arezzo, il territorio che nel 2013 ha fatto registrare l'inchebrento maggiore è Firenze, anch'esso con circa 1.000 impianti e più di 10 megawatt di potenza. In totale, dal 2009 ad oggi, la Toscana si è arricchita di circa 700 megawatt di energie rinnovabili, in grado di coprire il fabbisogno energetico di oltre 300.000 famiglie.